Cosa fai Federico? Guidi il gommone? Sì! Ti piace? Sì! Stai attento eh! O mare adesso! Stai attento alle onde eh! Bravo! Gira gira! Guarda avanti! Guarda che cosa vuoi che veda lui avanti! Guarda che c'è una barca va Fede! Senta va! Tiriamo di qua che c'è una barca eh! Certo!